Non squarna. 700. Non è il mio genere, però è bello. Grazie. Sto sempre in giro come un nomade, in mezzo a qualche troia cocainomane, in cerca di cazzo giovane. Ed esaurisco il tempo sulle panchine discorrendo su un altro artista finto che fa un discorrendo. Magari fanno soldi più di me, ma se prendo il micro lascio morti qua.